Non sento più nulla, ma stanotte ho sognato lo sciabordio delle onde. Tutto inizia con un timido zampillo d'acqua. Il suono delicato dei flauti rappresenta un esile ruscello di montagna. I flauti suonano per gradi congiunti, e cioè note molto vicine, senza salti. Persino graficamente la loro linea ricorda quella di un'onda. La ripetizione per gradi congiunti evoca l'immagine della liquidità. A questo esile ruscello di flauti si affiancano i clarinetti, una seconda sorgente. I clarinetti sono un altro strumento famoso per la dolcezza del suo suono. Ed ecco che sotto i nostri occhi questo timido ruscello di montagna prende vita e cresce. Si aggiungono gli archi, sempre suonando per gradi congiunti, e infine la piccola sorgente di montagna arriva a valle e confluisce in un grande e maestoso fiume. Stiamo ascoltando un poema sinfonico del 1874, La Moldava, ispirato all'omonimo fiume e composto da un compositore ceco, Smetana. Questo poema sinfonico fa parte di un ciclo di 6 poemi che si intitola Ma Vlast, la mia patria. Questo meraviglioso tema musicale rappresenta la Moldava. Anch'esso possiede un andamento che ricorda un'onda, anche graficamente, non trovate? Ma cos'è un poema sinfonico e chi era Smetana? E dove ci condurrà questo viaggio sul fiume Moldava? La forza della corrente ci trascina con sé. Intorno al fiume dei cacciatori cavalcano verso la foresta e nell'aria risuonano i possenti squilli dei loro corni da caccia. Sono infatti corni francesi a suonare, uno strumento con un suono eroico, virile, che da sempre è associato alla caccia. Il ritmo di questi corni è puntato, come vedete, e questo gli conferisce un carattere marziale, come in una marcia militare. Il corno è anche uno strumento militare. Ogni strumento si porta dietro il suo immaginario. Il possente fiume si inoltra nell'oscurità di un cupo bosco moldavo. Il suono profondo e oscuro dei contrabbassi e dei violoncelli rappresenta l'ombra creata da questi alberi imponenti. Nel bosco c'è un villaggio di taglialegna e contadini. Le correnti si placano. Tra gli alberi sono appese candele e lanterne. I contadini celebrano un matrimonio e danzano al ritmo di un ballo tradizionale. Riconosciamo in questa danza contadina il tipico ritmo della polacca, una danza tradizionale ceca. Era il 1848, la primavera dei popoli. L'Europa era attraversata dai moti rivoluzionari e io combattevo con la mia musica, dando voce alla mia nazione, al mio popolo. Ero il direttore d'orchestra nel Teatro Nazionale di Praga. Ma cos'è rimasto oggi di quella musica gloriosa? Solo i silenzi. In tutto questo poema sinfonico la musica mantiene il carattere liquido del fiume che scorre. L'acqua in musica di solito viene rappresentata attraverso una ripetizione di moduli sempre uguali. Ascoltate come Schubert in questo lied di quasi un secolo prima rappresenta il placido scorrere di un ruscello. Ich hört ein Bächlein rauschen wohl aus dem Felsenquell, hinab zum Tale rauschen so frisch und Intanto sul fiume Moldava è calata la notte con il suo mistero. Questo accordo introduce un nuovo episodio del poema sinfonico. È un accordo misterioso, enigmatico. È un accordo diminuito, una nota è più bassa di come dovrebbe e spinge il vostro cervello a domandarsi: ma cosa sta per succedere dal punto di vista armonico? Intorno alle acque del fiume, su cui danza il riflesso enigmatico della luna, si affacciano delle pallide ninfe che giocano tra i rivoli di nebbia nella notte misteriosa.
I violini suonano con il sordino, che rende il loro suono ovattato, remoto, soave, quasi luccicante nella tessitura più acuta. E nel luccichio di questa nebbia soave danzano le ninfe, la loro danza sinuosa. I flauti suonano un ritmo in 4 e i clarinetti in 3, e questa sovrapposizione confonde il vostro senso ritmico e rende la danza delle ninfe così enigmatica, misteriosa, ineffabile. L'arpa accompagna con i suoi placidi accordi e la musica meravigliosa ci racconta questo mistero attraverso una serie di passaggi armonici inaspettati, consueti, misteriosi, magici, che rappresentano la magia, la trasformazione. Come vedete, nel poema sinfonico la musica sviluppa un'idea poetica definita dall'autore. Nell'Ottocento c'è tutto un filone di musica a programma che rappresenta con gli strumenti della musica un programma spesso redatto dall'autore e distribuito agli ascoltatori. Ma ecco che il fiume abbandona i boschi boemi e prosegue il suo corso trionfale. Nei pressi della città di Praga, la Moldava si tuffa nelle rapide di San Giovanni. Il corso del fiume si fa turbolento, vorticoso. I violini suonano passaggi veloci e frenetici, i contrabbassi accennano sempre il tema principale, ma modificato. È sempre lo stesso fiume, ma trasfigurato, cupo, agitato. La corsa del fiume nelle rapide si fa sempre più forsennata. Finalmente il fiume giunge nella sua casa, la città di Praga, orgoglio della Repubblica Ceca, perla dell'Est Europa, che si staglia trionfalmente all'orizzonte. Riascoltiamo il tema della Moldava, ma stavolta in maggiore, con delle note leggermente cambiate che lo rendono più luminoso, più trionfale. È così che termina il mio poema. Ormai sono vecchio e completamente sordo. Non posso neanche più dirigere. Ma ogni volta che provo a comporre, la fonte delle mie melodie è sempre la stessa. Ma Vlast, la mia patria.